Inizia la videoconferenza Sua Eminenza il Cardinale Dario Castiglione Hoyos, prefetto della Congregazione per il Clero. L'escatologia dal Concilio Vaticano II ai nostri giorni è il tema che affronteremo in questa terza videoconferenza nell'ambito della formazione permanente dei sacerdoti. Parlare di escatologia è parlare della vita senza fine. Nessuna parola come il termine vita riesce in ogni lingua a riassumere in maniera pregnante ciò a cui l'essere umano massimamente aspira. Vita indica la somma dei beni desiderati ed al tempo stesso ciò che li rende possibili, acquisibili, duraturi. La storia dell'uomo non è forse segnata dalla spasmodica e drammatica ricerca di qualcosa o di qualcuno che sia in grado di liberarlo dalla morte e assicurargli la vita? Al culmine della rivelazione, il Verbo incarnato ha proclamato: io sono la vita. Ed ancora, io sono venuto perché abbiano la vita. Quale vita? L'intenzione è chiara. La vita stessa di Dio, che sorpassa tutte le aspirazioni che possono nascere nel cuore umano. Così Giovanni Paolo II nella giornata mondiale della gioventù a Denver. Ho voluto ricordare queste parole del Santo Padre quale introduzione all'argomento di oggi, perché esse indicano la direzione verso cui la Chiesa si incammina nel riflettere sull'escatologia ed illuminano il punto di partenza ed il traguardo della sua riflessione teologica. È Gesù Cristo stesso, l'escaton, la realtà ultima e definitiva. È Lui il traguardo dell'uomo, l'unico salvatore dell'umanità, il centro del cosmos e della storia. Dio è il novissimo della creatura. Leggiamo nel documento della Commissione Teologica Internazionale del marzo del 1992, dedicato ai problemi attuali di escatologia. In quanto raggiunto è cielo, in quanto perso, inferno, in quanto discerne, giudizio, in quanto purifica, purgatorio. Egli è colui nel quale il finito muore e per il quale a lui e in lui risuscita. Egli è così come si volge al mondo, cioè nel suo Figlio, Gesù Cristo, che è la manifestazione di Dio, la somma dei novissimi. Tutto viene dunque ricondotto a Cristo, fondamento della nostra speranza, paradigma e causa della nostra resurrezione e dunque anche luogo e spazio della nostra eterna felicità. Con Sant'Agostino possiamo dire che chi è interpellato dalla parola del Dio vivente, inserito nel dialogo con Lui, non muore. La letteratura del secolo XX, fedele testimone del suo tempo, è impregnata da una paura ricorrente, il vuoto esistenziale,
L'insensatezza della vita. Eliot, James Joyce, Ezra Pound, Yeats, Kafka, Musil, Ionesco, Beckett sono voci di un coro umano alla ricerca di Dio, testimonianza di un anelito alla trascendenza. Senza di essa, la morte diviene un capitolo del dramma della vita, un capitolo che non deve leggere chi vuole permanere in un mondo di uomini nati morti, senza eternità. Il discorso teologico sull'escatologia verrà affrontato in 3 parti, ciascuna di 20 minuti. La prima parte, da Roma, vedrà l'esposizione del professore Jean Galot, gesuita, alla quale seguirà un intervento del professore Bruno Forte, sempre da Roma. La seconda parte ci giungerà da New York, dal professore Michael Hull. La terza invece sarà curata da Sydney, dal professore Julian Portas. Seguiranno in brevi interventi di 3 minuti da Johannesburg, dal professore Stuart Bate, da Manila del professore Danny Wang, da Taipei del professore Aloysius Chang, Madrid del professore Alonso Carrasco Rocco, da Bogotà dal professore Silvio Cajiao. Il ciclo si concluderà con gli ultimi interventi di nuovo da Roma, il professore Sua Eccellenza Monsignor Rino Fisichella e del Reverendissimo Padre professor George Cotier, teologo della Casa Pontificia. Parla adesso da Roma il professor Jean Galot. L'escatologia è prima di tutto la cristologia, in quanto fa scoprire il suo ultimo sviluppo nella vita dell'umanità. La centralità di Cristo è fondamentale. Viene più particolarmente riconosciuta quando l'affermazione della parousia svolge il nostro sguardo verso il futuro. Parousia significa venuta. Gesù ha annunziato la sua venuta come il grande evento che avrebbe procurato la sua presenza in modo misterioso agli uomini. Molti hanno pensato a un ritorno visibile di Gesù sulla terra. Sappiamo che nella Chiesa primitiva questa aspettazione molto forte è stata delusa. È il segno che Gesù dava all'annunzio della sua venuta un altro significato. Dobbiamo ricordare le parole pronunziate nel processo dinanzi al Sinedrio. Il sommo sacerdote interroga Gesù, chiedendo se egli è il Cristo, il Figlio di Dio. Gesù non si contenta di dare una risposta affermativa, aggiunge che ne farà una dimostrazione che i suoi avversari potranno osservare. D'ora innanzi vedrete il Figlio dell'uomo seduto alla destra di Dio e venire sulle nubi del cielo. Con queste parole Gesù non annunzia una venuta riservata alla fine del mondo, ma una venuta molto vicina, d'ora innanzi. La venuta è imminente e è destinata a durare. È la venuta del Figlio dell'uomo seduto alla destra del Padre, cioè di Cristo salito al cielo, che condivide il potere sovrano del Padre. Egli verrà sulle nubi del cielo. La nube non deve essere capita materialmente, essendo segno di teofania, significa una venuta in modo divino. Dopo la venuta che si è manifestata visibilmente in una carne umana e si è terminata con la vita terrena, ci sarà un'altra venuta di Cristo, che si produrrà con la sua potenza divina.
È la venuta che si è manifestata dal momento della Pentecoste, venuta commentata da Pietro, risuscitato, Gesù, innalzato alla destra di Dio, ha ricevuto dal Padre lo Spirito Santo, oggetto della promessa, e lo ha effuso, come voi stessi potete vedere e udire. Pietro testimonia il compimento dell'annunzio fatto al Sinedrio, l'effusione dello Spirito Santo, la venuta sulle nubi inaugurata alla Pentecoste è la venuta operata dallo Spirito Santo per rendere Cristo presente a tutto lo sviluppo futuro della Chiesa. Questa venuta è la parousia annunziata da Gesù, parousia che si estende a tutta l'opera di evangelizzazione nel corso dei secoli e dei millenni, fino alla fine del mondo. Questo Vangelo del Regno sarà annunziato in tutto il mondo perché ne sia data testimonianza a tutti i popoli e allora verrà la fine. Quando la venuta spirituale di Cristo nel mondo avrà raggiunto la sua pienezza storica, con il compimento dell'evangelizzazione universale, la parousia sarà completa e il mondo terreno scomparirà dinanzi all'universo dell'aldilà. La morte è una necessità inerente alla natura umana. L'uomo è mortale, perché il corpo ha un limite necessario di vita, una necessità di ordine superiore, fondata sul disegno divino di salvezza, fa pure della morte un mistero. Dalla morte di Cristo, la nostra morte riceve un significato più alto. Questo significato è legato al dramma del peccato. Nella morte si riconosce una conseguenza del peccato, anzi, la morte sarebbe stata la punizione essenziale del peccato se il Figlio di Dio non l'avesse assunta personalmente come via di redenzione. Innocente, Cristo ha trasformato la morte e ne ha fatto un'offerta di amore per la salvezza dell'umanità. Perciò la morte ci viene data come un dono divino che ci unisce all'offerta di Cristo e con il suo carattere doloroso, penoso, ci fa partecipare all'opera redentrice. È un'ultima fonte di fecondità al termine dell'esistenza umana. Cristo ha affermato gli abbondanti frutti del grano di chicco che muore, si impegna nel suo destino di morte con tutto il suo amore per compiere la volontà del Padre e rimprovera Pietro che vorrebbe risparmiargli il supplizio. Il calice che il Padre mi ha dato, non dovrò berlo? Si tratta di un dono dell'amore paterno. A questo dono risponde un abbandono pieno di fiducia. Padre, nelle tue mani rimetto il mio spirito. Il Padre dispone della nostra vita e determina sovranamente l'ora della nostra morte per accoglierci nella sua casa. Non possiamo decidere di questa ora. Alcuni teologi hanno proposto l'ipotesi dell'opzione finale, cioè di una illuminazione spirituale all'ora della morte, che permetta una decisione in piena verità e libertà per il fatto che l'ultimo momento della vita presente fosse anche il primo momento di vita angelica. Ma in realtà c'è soltanto un momento che termina la vita presente e non è di vita angelica. L'opzione finale, stimolata dalla grazia, si fa nelle condizioni della vita terrena. La conversione del buon ladrone dà l'esempio di una opzione finale che corregge la vita anteriore e esprime una nuova disposizione ultima per l'entrata nella vita eterna. Gesù stesso ha raccomandato la vigilanza continua nel corso dell'esistenza terrena in vista della sua venuta, spesso inaspettata, all'ora della morte. Quando il padrone arriva e bussa, beati i servi che sono pronti ad accoglierlo. Tornando dalle nozze, il padrone si presenta come sposo e introduce nel festino nuziale
i servi vigilanti, anzi lui stesso li serve a tavola. Immediatamente dopo la morte viene il giudizio. Parecchie volte Gesù si è presentato come giudice supremo. Nell'antica alleanza Dio era stato riconosciuto come il solo giudice. Mandando il suo figlio sulla terra, il Padre gli ha affidato questo potere in quanto è figlio d'uomo. Il figlio incarnato ha vissuto personalmente la vita umana, conosce per esperienza le sue difficoltà e apprezza concretamente i meriti di ognuno. Il suo ruolo decisivo nell'opera di salvezza gli permette di giudicare discernendo con un amore generoso coloro che sono degni di essere salvati. Egli procede al giudizio in qualità di sposo, con l'intenzione di rivelare nel modo di giudicare l'intenso affetto che lo lega a tutta l'umanità. Il titolo di sposo non impedisce che il giudizio sia fatto secondo i principi della giustizia, ma si tratta di una giustizia integrata in una vasta opera di amore. Inoltre Cristo, venuto al soccorso dell'immensa miseria umana, si è mostrato molto sensibile alla misericordia ricevuta dal Padre e concretamente esercitata in un ambiente commovente con numerose piaghe. Con Gesù giudice, il giudizio assume un volto di rasserenante benevolenza. Comporta sempre l'autorità sovrana e la preoccupazione di riconoscere la verità, ma tutto è guidato da uno sguardo pieno di simpatia e comprensione. La più ampia descrizione del giudizio in Matteo 25 viene fatta in un quadro apocalittico. Questo quadro deve essere interpretato non letteralmente, ma secondo la verità insegnata. Il giudizio è universale. Tutti gli uomini vengono giudicati, ma non nello stesso tempo, perché il giudizio che introduce nel cielo o condanna all'inferno viene fatto al momento della morte. D'altra parte, il giudizio è anche particolare, perché ognuno viene giudicato secondo il suo comportamento personale, ricevendo ricompensa o castigo. Giudizio universale e giudizio particolare coincidono. Il giudizio è unico e definitivo. È un giudizio ultimo per ognuno, ma non è riportato alla fine dei tempi. Non si può dimenticare che l'intenzione fondamentale del giudizio è la salvezza. Dio non ha mandato il Figlio nel mondo per giudicare il mondo, ma perché il mondo si salvi per mezzo di Lui. Cristo è essenzialmente il Salvatore e non può essere presentato nel giudizio semplicemente come colui che danna. Il giudizio non ha come scopo di porre in luce le colpe commesse dagli uomini, colpe tolte dal perdono divino, ma di far apparire le meraviglie della grazia e la vittoria riportata sulle potenze del male. In che cosa consiste il destino dell'uomo a seguito del giudizio? Nei tempi recenti si era sviluppata una tendenza a concentrare lo sguardo sulla risurrezione di tutto l'uomo, trascurando l'affermazione dell'immortalità dell'anima. Alcuni opponevano al concetto di un'anima distinta dal corpo, concetto considerato come greco, il concetto detto semitico di un essere vivente più unitario. Eppure la distinzione fra anima e corpo appare nella Bibbia e viene espressamente affermata da Gesù. L'immortalità dell'anima, già sottolineata nel libro della Sapienza, non fa ostacolo a una sopravvivenza procurata dalla risurrezione di Cristo. Questa risurrezione, comunicandosi agli uomini, ha due effetti diversi: la spiritualizzazione dell'anima e la rianimazione del corpo. Il problema della retribuzione dell'anima dei defunti, retribuzione anteriore alla risurrezione finale dei corpi,
ha provocato nel Medioevo una crisi dottrinale. Il Papa Giovanni XXII in diverse omelie aveva affermato che prima della fine del mondo le anime dei santi non vedono l'essenza divina e i condannati non vanno in inferno. Egli pure, poco prima di morire, revocò la sua posizione. Il suo successore, Benedetto XII, pubblicò la Costituzione Benedictus Deus, che definiva la dottrina di fede: le anime di tutti i santi, subito dopo la morte e la purificazione per quelli che ne avevano bisogno, sono in cielo e dopo la passione e la morte di Cristo vedono l'essenza divina con visione intuitiva ed anche facciale. La divina essenza si manifesta loro immediatamente, direttamente, chiaramente e apertamente. Così l'anima separata dal corpo riceve con la visione beatifica il beneficio della vita di Cristo risorto. Secondo la Costituzione promulgata da Benedetto XII, la vita gloriosa dell'aldilà ha come proprietà distintiva una visione immediata di Dio. Essere in cielo significa vedere l'essenza divina. Questa visione esprime l'intimità completa, ma con il Dio trinitario. Dio non nasconde niente del suo essere, fa penetrare l'anima del santo fino nel fondo del suo mistero divino. I 4 avverbi usati manifestano l'intenzione di un'assoluta trasparenza, immediatamente, direttamente, chiaramente e apertamente. Nella nostra esistenza terrena non possiamo capire il valore di una visione di questo genere, perché possiamo conoscere Dio soltanto attraverso le creature. E non sappiamo che cosa significa vedere Dio senza ricorrere a questa mediazione. Perciò l'accesso alla visione beatifica è sempre per gli eletti una immensa sorpresa. La visione intuitiva opera una trasformazione piena dell'anima. Giovanni lo dice: quando si sarà manifestato, saremo simili a Lui perché lo vedremo come Egli è. Paolo sottolinea la distanza fra la conoscenza di fede e la visione facciale. Ora vediamo come in uno specchio, in maniera confusa, ma allora vedremo faccia a faccia. Ora conosco in modo imperfetto, ma allora conoscerò perfettamente come anch'io sono conosciuto. Si tratta di una conoscenza perfetta, simile alla conoscenza propria a Dio. L'aspetto contemplativo non è pure la sola nota caratteristica della vita celeste. Recentemente alcuni teologi hanno osservato che altri aspetti devono essere ritenuti. Il cielo significa prima di tutto una nuova vita, vita che sorge dal Cristo risorto. Gesù attribuisce alla fede il possesso di questa vita, possesso inaugurato sulla terra e destinato a svilupparsi pienamente nell'aldilà. Chi crede nel Figlio ha già la vita eterna. Più particolarmente l'Eucaristia procura questa vita: chi mangia la mia carne e beve il mio sangue ha la vita eterna e io lo risusciterò nell'ultimo giorno. Un altro aspetto importante consiste nell'unione d'intimità con Cristo. Gesù promette ai suoi discepoli una vita con Lui. Vi prenderò con me perché siate anche voi dove sono io. Offre al buon ladrone questa unione: oggi sarai con me nel paradiso. Molto significative sono le parole di Paolo: saremo sempre con il Signore. E il desiderio supremo: desidero andarmene e essere con Cristo. Dire nella casa del Padre mio vi sono molte dimore e invitare i discepoli ad entrare in una familiarità completa con il Padre. In cielo non si tratta solo di vedere il Padre,
ma di vivere in contatto continuo con Lui, condividendo l'amore filiale di Gesù. L'immagine del banchetto nuziale mostra che la vita eterna è festa dell'amore. Lo sposo è Cristo. Egli è fonte della felicità, diffondendo la gioia del suo amore e creando un ambiente di amore fraterno. Al banchetto molti sono i chiamati, cioè gli invitati presenti, dopo il rifiuto da parte di alcuni eletti.